No, vuole fare la voce? Sì Grazie! Dove sei? Non lo vedo più Vai sull'acqua si vede meglio, da questo dato non vedo niente, c'ho il sole di fronte Ma come vedi che si sta accontendo lì? Non lo so, si sta accontendo due minuti Non si sta accontendo Non si sta accontendo due minuti Non si sta accontendo due minuti Non si sta accontendo due minuti No! No! Non si sta accontendo due minuti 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 Non si rompe da fondi No si spingini Non si spingini Sì, sì, sì.